Ciao a tutti da Coridan Eccoci al secondo episodio di Assassin's Creed 3 E riprendiamo la storia da dove l'avevamo lasciata In compagnia del capitano Atom Kenway Io sono sicuro che questo è il padre Vediamo se poi mi sbaglio È il padre del futuro pirata Il capitano Kenway di Assassin's Creed Black Flag Uh, guarda lì I forti lizi dell'esercito Che sono questi, gli americani? Che divise c'hanno? Adesso a vedere Oh, giubbe blu così O i francesi, a parte c'hanno la mano più celesti, forse Thomas Hickey? Chi ti chiede? Haytham Kenway Haytham Kenway Eh, ve lo dite? Ecco Questo personaggio mi ricorda proprio Mel Gibson nel film El Patriota Uguale A parte c'ha somigliante Nobile, però fiero, un combattente Bello, mi piace Durerà poco, eh Perché poi mi fanno guidare Condor, non mi pare, in indiano È la prima volta che ci gioco Tio, buono, subito Ma forse non sono americani Penso che Oddio Oddio Cioè, non hanno sentito lo sparo? È possibile? Cioè, come hanno fatto a non sentire lo sparo? Non è che c'era il silenziatore a tempi sull'armi Oh no, puoi prendere Bellissimo Puoi prendere le armi? Qui? Come si fa a sparare? Ah, ecco lì Andiamo Oh no Madonna, per ricaricare quest'armide Ci voleva il mondo Ci voleva Mamma mia Questi non è che se mi vedono Mi sparano loro a me Eh, per forza Che cretino sono Che cazzone sono stato Bello Bello Dio Ai Maddanna C'è da prenderci un po' la mano Con il combattimento Eh, mi sa me Si, si, si Con la E si pare Si riflette Cioè, ma così Cioè, ma così si attacca a dirette Face to face Eh, dai Dai, dai F I moschetti Fusili da colpo singolo Eccolo qui Eccolo qui Vai Trovate Tutta sta storia per sto cascino Per sto scrigno Guarda di colpirmi alla prima Perché c'è un colpo solo Eh, strunzo Bellissimo A grade A grade Vai Primo È solo un vano ricordo Ma lì Ma com'è cattivo Dio Cristo Cioè, proprio si vedono le ferite Stavate Guarda qual Giove Godo Come una puttana Cioè, una cosa bella È che si vedono Sti morti Il sangue Le ferite Non c'era Guardate Assassin's Creed Non c'era Ma come no Come il God è come un maiale Vedrò dove c'è il Tom Hawk Beh Questi giorni sono stati Dici ai tuoi maestri Che ho detto Ma ho detto Come no Come no L'ho detto 300 volte il nome Ora che è il momento Più bello di dire Hey Tom Kenway Ah sì Vabbè C'è da lutare i cadaveri Luta luta Fucile? Ah, direi che il fucile Stavolta si lascia sta Questo è da lutare o no? Sì Andiamo Andiamo via ragazzi Che si è fatta anche di molto Si muove da solo la cassa Ahi Madonna Mi sembra proprio lento Nei comandi Nelle reazioni O sono leggermente più spastico io Quindi non c'è niente di strano Carica Cioè si è attaccato un fortino In tre Bellissimo Vabbè a parte al tempo C'era qualche bug eh Bastava rompere appunto Le formazioni Dell'esercito nemico Degli schieramenti nemici Era fatta Cioè bastava un uomo Con due spade Ne faceva fuori 50 Perché andavano nel panico No? Senza comandi Più degli ufficiali Quindi era un casino Disumano Comunque mi sta Gasando da morire Cioè la ricostruzione Da le piantagioni Dove sono neri Allora Questa ambientazione qui Mi casa Mi casa da morire Veramente Pazzesca Vai Primo Mazzalo Bello Quando l'inciccia Di modo l'assalta Alla baioneta È stupendo Ricarica Andiamo ragazzi Ci serva da voglioni Oddio Sul tetto Carica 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 A parte Quasi Scalo No Li sparo Mi piace di più Vai Cosa anche te Basta Basta Voglio la mia pistola Anche perché Ci vuoi meno A caricarla Quindi Bene Bene La pistola Oh guarda Che belle Pecone No che piccole Caprit Caprit Bello Le prime case coloniali Tra l'altro Non mi ha cambiato Un cazzo In America In alcuni stati Sono ancora Le case fatte così Di legno Sterco Sputi E sangue Di buono Confederato Eccoli Eccoli Oh ma Io ho parato Eh Ma io ho parato Eh Eh C'ho da prenderci Veramente la mano Oddio Nella testa Dio sì No eh Oh L'assuma Ha rotto il cazzo A me Oddio mio Colpo Rientro E lama nel viso Sì Cazzo Di punta Andiamo Ammazziamo Lo stronzo Lassù Anzi Gli stronzi Lassù Oh Gli spara No Ah sì Di sotto Da che Agilità Sarto Di ramo in ramo Di frasca in frasca Di palizzata in palizzata Stiamo ragazzi Beh Una bella bevuta Dopo una scazzottata Ci vuole Eh Casino se te lo chiedo Davvero eh Allora Soldi Una tenuta Un galeone Schiavi Donne Rum Canion Canion Kehaka Can you trace it to a specific location I need to know where it came from With my research returned Perhaps Let me see what I can do Ma bravo Mettiti in posto Di altro Io torno Eh vado un attimino A puttane Mettiti un quarto E un bath Eh Sospevo che Sostrò qui Per un po' Secondo episodio di Assassin Creed 3 A cura di Coridan Finisce qui Restate sintonizzati sulle frequenze di Radio Kruger Perché ne vedete altri E anche questo sarà un long play Come la serie precedente Che porterò fino alla fine Seguendo come vi ho detto la trama principale Spero che Questo filmato vi sia piaciuto Lasciate magari Un commento Ecco Invitate se avete voglia I vostri amici Iscrivetevi al canale E Siateci Ok Siateci Il capitano Ehi Tom Kenway Vi attende Per altre avventure Corpo di mille malene Nulla Alla prossima